Siamo in un bosco vicino al grande tappeto erboso. Ma voi avete mai fatto caso che proprio vicinissimo al grande tappeto liscio e sempreverde c'è un bosco spettinato di bosso e di piante a foglia caduca? Bene, proprio qui si trova il colore del giardino d'inverno, perché tra i bossi e tra le piante di carpino e qualche leccio e qualche quercia scopriamo un arbusto sempreverde che colora il nostro quasi Natale. È il pungitopo, Ruscus aculeatus. È un piccolo arbusto da queste che sembrano foglie molto appuntite. In realtà pensate che questi sono rami modificati, perché le foglie del pungitopo sono sotto la pagina e ovviamente spuntano in primavera, sarebbero attorno a questo piccolo picciolo. Attorno a questo piccolo picciolo si sviluppano le foglioline e questo piccolo picciolo sarebbe poi questa bacca rossa e turgida di questo periodo meraviglioso. Il pungitopo è un arbusto resiliente perché nasce diciamo nel sottobosco, e proprio grazie a questa sua caratteristica, a questi suoi rametti molto acuminati, evita il fatto che le capre per esempio lo possano andare a brucare. Non è il caso del nostro giardino, ma nei boschi spontanei è resiliente proprio alla brucatura. È una pianta che porta fortuna, ed ecco perché in questo periodo lo si vede magari nelle composizioni natalizie, lo si vede tra i rametti appunto insieme ai rametti di vischio. È una pianta del buon auspicio che augura appunto la prosperità e la fertilità. Si chiama pungitopo perché veniva utilizzato nelle dispense di una volta veniva proprio posto attorno ai salumi, attorno ai formaggi, per evitare che i topi andassero a mangiare le derrate alimentari, e quindi veniva usato nelle vecchie madie appunto di una volta. Qui è presente nei boschetti del parco, e quindi nel bosco di Pendemonte dove ci troviamo adesso, che è un bosco molto fitto e di bossi antichi, di fronte praticamente all'eremo, e poi in altre zone del giardino dove c'è il giardino più verace, e quindi è davvero una scoperta riuscire a trovarlo e a notare le bacche rosse che sono solo sulle piante femmine.